Grande, grande. Giovanni, io sono distrutto. Giochino d'uccello. Ma come se ne risate, Joan? Poi l'hanno dosso. Oh, mi ha fatto uno zoom. Magari è da quello. Ha fatto zoom, io sto facendo. Un 30 volte. È qui il VIP. No, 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 qui. No, no, in passato ti porto in giro su gambe corte e senza sì. Cerco di convincermi che non mi rappresenti del tutto. Poi, forse piace a qualcuno più di quanto tu possa piacere a me stesso. Compagno delle mie avventure, camaleontica immagine di me. Per te, entro in relazione con gli altri. Che mi amano, mi cercano, mi piace il mio corpo. Lucidinio, occhi verdi, sguardo profondo. Una bella testa lunga che fa impazzire le ragazze. E mi fa invidiare degli amici. Sono forse un buon agilista. Sei un buon. No, però ha scritto l'altro. No, no, ricordo qua. Chi sono così? No, va lì. Un luogo è... Tutto io che comincio a parlare tutto. Danilo, chi sono? È un innocente. Bello! Ah, chissà quanto è piacere. Sempre. Io ci sono. No, no, Nick, che scanna mi ha fatto. Durante l'interrogazione chiamò il mio nome, il cuore batteva a 3000, nonostante avessi studiato notte e giorno. Mi sentivo come in un vortice senza fine. Alzai piano gli occhi verso l'insegnante, che per la prima volta mi guardò e mi fece un accenno di sorriso. Quel sorriso mi dette forza, mi dette la forza per la quale iniziai a sentirmi più sicura, a credere in me. Iniziai a parlare, la bocca si muoveva in automatico. Io ero in un altro mondo, perché lei... Ragazzo, non mi disse per lei.
pulsante, l'orgoglio fa morire i pensieri migliori e cerca quel gran buco nero nel quale rischio di cadere tra l'indifferenza di tutti. Che sta lì, no, nascondendo tra le mie ombre. Triste accorgermi che gli altri mi giudicano per quello che non sono, ma mi fa male essere guardato con uno sguardo falso. Sono in studio? Poco. La scuola mi allontana, non riesco a sentire la parte della mia vita. Mi deludono gli adulti che non sanno ascoltare, per ogni difficoltà che ho. Nel sorriso di mia madre e mio padre, nella voce dei miei fratelli, e negli occhi di un mio amico, nella carezza della persona che amo, e nelle rughe degli anziani, nel pianto di un neonato, nello scodinzolio del cane, e nei colori della vita e nel calore della gente, e nei piccoli gesti, nelle piccole cose. Ciao.